5 Andiamo, sinistra 5 e destra 2, gira, apre 20, destra 6, in sinistra 6 chiude, per destra 6 lunga E 50, stai a destra, ritarda molto, è cartello, sinistra 2, gira Sinistra 2, gira 50, e allo specchio, destra 6 piena 50, sinistra 5 più sotto E 50, destra 2, gira, apre 100, fa le case, sinistra 2, gira Per sinistra 4 più sotto In destra 5 vai In destra 5 vai Per destra 6 sotto piena Per sinistra 6 piena, molla Destra 5 meno meno secca 70, alla rete, sinistra 3 che chiude Per sinistra 4 secca E 100, sinistra 3 lunga sotto In destra 2, due tempi lunga, diventa 3 Sotto vai Per sinistra 4 vai E 200, stai a sinistra, al cartello Destra 5 più secca 5 più secca 70 Attenzione, avvallamento In sinistra 4 secca In destra 6 Per sinistra 6 E 100 sinistri Destra 6 piena E subito stacca E subito stacca Destra 2 chiude Destra 2 chiude Per sinistra 6 Per sinistra 3 6 meno apre sotto E 70 Alla casa ritarda Sinistra 5 chiude sotto Per destra 6 piena 50 E destra 6 Per sinistra 6 sotto E destra 6 Per destra 6 tieni E sinistra 6 20 Sinistra 6 lunga credici E attenzione, sotto molla La casa Destra 3 più apre 30 Sinistra 6 E 50 Destra 3 più chiude Per al cartello Sinistra 2 Gira, allarga 50 A rail Sinistra 6 Sotto A ballamento E destra 3 Più Luca Diventa 5 E poi diventa 6 Piena sotto E sinistra 6 piena E 30 Albiri Sinistra 6 piena sotto E 30 Destra 6 piena Non vedi E 100 Attenzione Chicane Entrata a sinistra E destra 4 Vai 70 Destra 5 Non vedi secca 50 E sinistra 3 Chiude In destra 3 Gira sotto Per sinistra 5 Apre E al cartello E al cartello Sinistra 3 Chiude Poi apre E 70 Destra 5 sotto Per sinistra 6 Per a ballamento Destra 6 piena E sinistra 6 sotto In molla In molla Destra 3 Chiude 2 70 Rotti E sinistra 6 piena Lunga lunga Non vedi sotto E 200 Ai cartelli Sinistra 1 In destra 1 Sinistra 1 In destra 1 E destra 6 Scende 30 Al cartello Sinistra 5 Sbalza In destra 4 Per sinistra 4 Lunga lunga Chiude 3 Alla fine E 20 Destra 6 Per destra 3 Chiude No tagliare E 20 Destra 4 Vai rotta No tagliare E 100 Sbalza Sinistra 3 Chiude No tagliare In destra 4 Tieni E molla Per destra 4 Sbalza E sinistra 4 Attenzione Che chiude 2 E destra 2 Gira 20 Sinistra 3 Meno Chiude sotto Diventa 6 Piena lunga Carredici 50 E destra 2 Chiude Continua 4 Sotto In sinistra 3 Ok In sinistra 3 E alla casa In sinistra 5 No tagliare 50 E al cartello Sinistra 6 50 In sinistra 2 Chiude No tagliare Assolutamente 30 In sinistra 3 Meno chiude Meno chiude Attenzione Stretto tra le case Stacca Destra 2 Gira Per destra 3 Chiude Secca No tagliare E 20 Destra 6 Per destra 6 Lunga Molla Subito Sinistra 2 Su ponte Continua 3 Più Più E 50 Sinistra 6 Piena 50 Destra 5 Chiude No tagliare E sinistra 6 No tagliare E destra 6 Sinistra 3 Secca No tagliare 20 E destra 6 Rotta Per destra 6 Ancora Apre Per destra 3 Chiude No tagliare E 30 Al cartello Sinistra 4 Chiude No tagliare E destra 2 Piena 100 E sinistra 1 Gira Chiude Sinistra 1 Gira Chiude E destra 3 20 Sinistra 5 13 70 E sinistra 6 Piena Per destra 4 Apre Occhio che non ci sia ancora acqua E 30 Alle case Destra 3 Per destra 2 Chiude Gira E 30 Albiri Sinistra 5 Sotto Credici In attenzione Sinistra 5 Strettoia 50 E sinistra 3 Chiude No tagliare 100 Al cartello Sinistra 3 Chiude sotto Per destra 5 Apre 6 E chiude In sinistra 6 E destra 4 Sotto E sinistra 4 Piena sotto E sinistra 6 Apre E al muro Sinistra 3 Chiude Per destra 3 Chiude E poi apre 100 E destra 6 Sotto In subito Stacca Sinistra 2 Chiude 50 50 Attenzione Destra 2 Lenta In sinistra 2 Lenta In destra 2 Scende Per sinistra 6 Vai 70 Attenzione Sbalza Destra 6 E 20 Sinistra 6 E sinistra 4 Chiude 4 Chiude 3 E a re Sinistra 4 Per sinistra 3 Chiude sotto Per destra 3 Attenzione Chiude 2 Luca Gira 30 Sinistra 5 Sotto No tagliare 100 Alla casa Stacca Destra 3 Chiude 3 Chiude Per destra 6 Per sinistra 3 Chiude E 100 Sconnessi Al cartello Destra 2 Chiude subito In sinistra 2 Gira E sinistra 5 Sotto 30 Attenzione Destra 3 Gira 2 Tempi Per sinistra 4 Per destra 5 Lungapieni E sinistra 3 Sotto 30 Attenzione Sbalza Sinistra 2 Chiude E 20 Ritarda Sul ponte Destra 2 Chiude In sinistra 150 Sinistra 2 Chiude sotto No tagliare Per ritarda Il cambio Strada Destro E destra 6 70 Sinistra 6 Piena sotto Due tempi Lunga Per destra 6 Per al muro Sinistra 3 Chiude 3 Chiude 100 Sinistri E destra 6 Piena E 100 Destra 2 Più più Gira Apre Destra 2 Più più Gira Apre 30 Al cartello Sinistra 4 Lunga sotto Tieni Chiude alla fine E 50 Sinistra 6 Piena Sotto Secca Chiude In destra 6 E al cartello Sinistra 6 Piena E attenzione Chicane Entrata a sinistra 100 Destra 6 Piena E 30 E 30 30 Sinistra 5 Sotto E 50 Rail Destra 3 Chiude 3 Chiude Per sinistra 6 Piena Lunga Lunga sotto Continua in tre tempi Chiude E destra 6 Sotto Per sinistra 6 Sotto In destra 6 E attenzione Chicane Entrata a sinistra E sinistra 6 Suo avviamento Per Array Destra 6 E 100 Chicane Entrata a sinistra 100 Scende Destra 6 E sinistra 5 Secca 150 La casa Ritarda Destra 2 Gira Due tempi Per sinistra 4 E 30 Sinistra In ritarda Destra 2 Chiude In sinistra 3 In destra 2 Chiude 50 E tornante Sinistra Gira 70 Alla casa Sinistra 3 Chiude In destra 3 Chiude In sinistra 4 Per destra 3 Attenzione Chiude 1 Gira Apre In sinistra 5 Sotto In destra 4 Secca Per sinistra 6 Piena E Alviri Sinistra 6 Piena In destra 6 In sinistra 3 Chiude 3 Chiude In destra 4 Per sinistra 2 Gira Gira 200 70 Sinistra 6 Piena E 30 Non vedi Sinistra 4 Meno sotto Attenzione Chiude 3 Per destra 5 Per destra 5 E 20 Destra 3 No tagliare lunga Apre Vai 100 E destra 2 Gira In sinistra 5 In sinistra 6 Vai 50 Al muro Destra 3 Per sinistra 3 Lunga Gira Chiude La fine Gira Chiude La fine In destra 3 Lunga Apre 5 Vai 50 Al muro Molla Destra 5 Subito Sinistra 2 Chiude E sinistra 6 Vai 100 Al re Destra 4 Diventa 6 Vai 100 E al bianco Sinistra 6 Piena E 30 Attenzione Destra 5 Il muro Diventa 3 Sotto Per sinistra 2 Gira Lunga Chiude La fine Attenzione E 30 Sinistra 6 Piena Due tempi 150 Al cartello Molla Destra 3 Meno 3 Meno In sinistra 2 Chiude In destra 2 Due tempi Chiude molto Al secondo 150 Attenzione Sinistra 6 Molla E 100 Sinistra 3 Chiude E a rail Sinistra 3 Più Per destra 4 Per destra 4 Per sinistra 3 Chiude Per a rail Destra 2 Gira poco Chiude poco E al muro Sinistra 5 E 50 Al muro Molla Sporca Destra 2 Chiude 2 Chiude E destra 5 Vai 30 Sinistra 3 Meno Gira sotto Sporca Per destra 2 Gira lunga 20 E molla Destra 5 In sinistra 3 Chiude Destra 5 In sinistra 3 Chiude C'è di bello Sei troppo un mostro 15 19 4 Eh ma Di E A K Grazie a tutti.